Regione Friuli Venezia Giulia e Intesa San Paolo unite per sbloccare i crediti fiscali di imprese e persone fisiche afferenti al territorio regionale attualmente incagliati a seguito della saturazione che si è verificata a livello nazionale. Queste le finalità messe nero su bianco oggi tra le parti, a cui si aggiungono fra i soggetti che completeranno il programma anche i futuri acquirenti dei crediti stessi che potranno rivolgersi direttamente alla banca. Un'operazione che nella prima fase stima un valore complessivo di crediti ricevuti pari ad almeno 75 milioni di euro. Questo invece è una grande alleanza con le imprese e il sistema creditizio stesso, possiamo rimettere almeno in parte in carreggiata il sistema. È un'occasione per noi importante per dare una soluzione al problema del blocco dei crediti che appunto erano e sono congestionati per le imprese, strozzando anche le capacità di sviluppo delle rispettive attività, e quindi questo è un primo passo per noi molto significativo, con una dotazione di ben 75 milioni di euro che potrà iniziare a risolvere il problema. Siamo convinti che sia anche il primo a livello nazionale come intervento e confidiamo che dopo questa attività potremo coinvolgere altri soggetti pubblici non inseriti nel registro Istat, che appunto prevede delle limitazioni, e anche coinvolgere il mondo dei privati. L'Intesa San Paolo si impegna nella stipula di singoli contratti quadro con soggetti giuridici per la cessione dei crediti fiscali già nella sua disponibilità. Poi si impegna, a seguito della cessione, ad acquistare a sua volta ulteriori crediti fiscali da imprese regionali con riferimento a disponibilità già in loro possesso e relative a opere da queste eseguite su unità immobiliari di proprietà di terzi, attraverso il cosiddetto sconto in fattura, ma anche da privati che hanno sostenuto direttamente i costi per i lavori nei condomini. Si tratta di fare squadra insieme, noi abbiamo la possibilità, una macchina operativa per poterli acquistare, allo stesso tempo abbiamo bisogno di entrare con grandi imprese in accordi di ricessione dei contratti che ci consente di creare spazio nel nostro bilancio per continuare ad acquistarli, quindi da famiglie e imprese che ne avessero la necessità.